Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo come impostare una musica personalizzata sui nostri ESC. Per attivare questa funzione sarà necessario usare degli ESC BLE-ELI 32. In descrizione vi lascio il modello di quelli che utilizzo io. La prima cosa da fare, visto che dovremo scrivere il firmware degli ESC, è rimuovere le eliche. Mi raccomando, fate sempre gli aggiornamenti in sicurezza. Ci servirà anche la BLE-ELI 32 suite e gli ESC aggiornati all'ultima versione. Sempre in descrizione trovate il link sia alla suite che al mio tutorial per fare l'upgrade. Dopo aver avviato la suite ed aggiornato gli ESC, siamo pronti per iniziare. Per prima cosa dobbiamo reperire la musica. Su internet si trovano varie risorse. In particolare vi segnalo il canale di RoxWolf che ha creato diversi toni per i nostri ESC. Vi invito a iscrivervi al suo canale per supportare il suo lavoro. Clicchiamo su video per avere l'elenco dei toni che ha creato. Io installerò questo di Super Mario. Il video vi dà un'anteprima della musica, così potete scegliere e installare quella che vi piace. Ora clicchiamo sulla descrizione del video e prendiamo nota di questo testo. Sulla BLE-ELI Suite clicchiamo Music Editor. Spuntiamo Music On. Settiamo Gen Length e Gen Interval con i valori riportati nella descrizione del video che abbiamo scelto, in questo caso 6 e 3. Ora copiamo le note e le incolliamo nell'editor. Andiamo nell'ESC numero 2. Spuntiamo Music On e settiamo sempre i parametri con 6 e 3. Quindi incolliamo la parte della musica relativa all'ESC numero 2. Ripetiamo la stessa operazione per gli ESC 3 e 4. Clicchiamo Apply Music, Yes, Ok, quindi possiamo disconnetterci. Perfetto, il tono di startup è installato negli ESC. Ora possiamo lasciare un commento sul canale di RoxWolf. Questo era il mio tutorial su come installare la musica personalizzata negli ESC BLE-ELI 32. Grazie per aver visto il video, non dimenticate di iscrivervi al canale e di mettere mi piace. Se volete potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video.